Saluto a tutti, a ringraziarvi e a ringraziare soprattutto il Centro Culturale Universitario per la sua accolta e poi a Mudier per il suo invito, per questa stonda, che era intitolata Riflessione nell'atto di scrittura. E è forse un tema che è assai ampio e forse anche appena pretenzionato, che un po' essere diluso quello che cerca di scorrere di l'atto di scrittura letteraria, tante le urbane e broe spesso di cude da avvicinarci e si sbaglierà poco quello che ascolta, pensando che lei è la stessa cantilena volta sempre, senza bordi una bozza risposta nuova o schiarì un aspetto che non ci aveva pensato prima. Tanto siamo costretti a ripetere le solite domande, o come e o perché di scrittura, lasciando a un punto interrogativo a sua forza lusingo. Si bueria in noi, con un costuario, esprima di maniera sfarante se umande, o sapendo che abbonanzo in due si sbucherà. A primura di udiasso, forse, più che di uvine. Pueriano esse se umande, come si dice, l'atto di scrittura in la scrittura stessa. O allora, come un autore, interroghedia la sua scrittura, distanziando e mettendo in scena l'atto di scrive. E quando di riflessione, ma l'intenzione forse che non troverà uso sbocco, non sui seguidali, c'è bisogno quantunque una piccola digressione a uso di prologo, pur se non bene era forse mica linda, o così linda, con ciò che sarà detto dopo. Cosa vage quello che si dà alla creazione letteraria? Più che creazione, parola che, come lo scrive Giorgio Agamben, rimanda a un significato particolare, in lei ha un lessico dell'architettura e con un lessico teologico. Ciuleria bulta o erbiu poiena, benedì, fa, produce, che ci si può avere in noi l'attività dell'artigiano. Secondo a Freud, da capisce lo meglio satto, fa un paragone con l'attività ludica di un zidelo che gioca, che crea un mondo di fantasia che lo considera di serio o spiccandolo dalla realtà. Bella sicura, la spiegazione non può essere data a parte solo da interpretazione e psicanalisi, ma ogni pochi elementi possono aiutare da rimbaccisi. In uso desto, il creatore letterario e la fantasia, Freud, in una raccolta che si chiama L'inquiétante étrangeté, ci insegna che le erano in sud-est a essere un motore a dare brio alle fantasie. Una parola da intendere in un senso d'attività immaginativa. E ognuna di queste fantasie, seria l'adempimento di una rama, un correttivo dato alla realtà con soddisface. Il procedimento di elaborazione della fantasia è il lavoro psichico che articola sfarente dimensioni temporali. Un'esperienza attuale, dunque situata in un presente, disceda in un scrittore un ricordo di un'esperienza passata che apparteneria spesso a Zidelina. Ne sorge dunque una rama che crea il suo adempimento in dell'opera letteraria. E dunque, finisce Freud questo articolo così, l'opera letteraria stessa permette di riconoscere elementi dell'occasione presente quanto elementi di un ricordo passato. Dunque, amore è un meccanismo che sollecita una parte incosciente dell'individuo i ricordi piatti che ne si è messa a palese, sua esperienza legata ai sensi. O do caulo ori, come in De Proust per esempio, ma possono anche essere fiore o emozione, da provocare l'atto di reminiscenza o spontanea immagine di ricordi. Bisogna aggiustare quantunque che ciò che noi creiamo ricordi di Zidellina sono già fizione. Des écrans qui cachent les véritables traces mnésiques, come lo scrive Jean-Yves Tadier in un suo bellissimo studio chiamato Le lac inconnu entre Proust e Freud. Dice che ricordi di Zidellina
proprio non ne vengono mica. Sono ricordi che riguardano a Zidellina, che sono stati formati dopo dunque. Basta che un autore conti i suoi ricordi di Zidellina, da significa che lo si tratta di una visione. Finimo la questa rivinte, ma forse che ciò che è stato detto può permettere mica di stiarì, ma di leggere con sguardo altro un po' di desti, si pensa a certe scene di Fontana Altea per esempio e a altri romanzi, e tanto durante sé umane sarebbe interessante di contrastare con i pochi autori perché li continuano le sue esperienze di scrittura. Se lo si dà, in tutti i casi, si è amintata prima di soddisfazione come motore creativo. Ci possiamo figurare l'intimo o l'attitudine di chi scrive, di beta la scrittura stessa e ai mesi a manidi da bruciare un testo letterario. Forse che la poeria anch'essa è una misfianza o a coscienza di un'impossibilità di dire e di restituire con la scrittura ciò che lavora all'interno. Da schisa si inciampi che poeriano diventare pastorie, s'appaggiano l'inquietudine e il piacere, bene riadando a stabiliscesi un rapporto ludico con la scrittura, giuga con ella e giugassine, mettendola a distanza, con ironia anche, da riflettere a tempo a scrivere a scrittura e a maniera di giuarsi i suoi arnesi. Ma siamo qui in un campo dell'interpretazione che vale solo per quello che esprime, contrandosi poche mica forse con l'esperienza che hanno l'autore di la sua pratica stessa. Sa forma di gioco serio, che aveva una dimensione riflessiva, abbiamo droit dell'uso che li facciano un pochi di scrittori nei suoi romanzi di un personaggio di l'autore, da doppio vittivo o mica. Via, costruiscono una visione d'autore. In desopere permette a visione da bentà e di istigare i possibili di suo personaggio. Su fenomeno, secondo a Charline Pluvinet, in Azodesa, l'auteur déplacé dans la fiction, è liato all'instabilità che riconosce oramai a nozione d'autore. La création d'un auteur fictionnel, dit scriveva in Azodesa, repose sur un procédé d'autoreprésentation puisque l'auteur réel trouve son homologue fictionnel dans un personnage qui occupe la même fonction. L'inscription de l'auteur dans le monde littéraire et sa relation avec sa création sont ainsi transposés dans le récit. L'écriture fictionnelle crée un décalage grâce auquel ils peuvent se confronter aux représentations de l'auteur que la critique littéraire et la société nous présentent et nous entraîner à leur suite dans une réflexion aiguë sur la littérature et ses enjeux à travers la littérature elle-même. Subburgimento, l'opera di un scrittore americano Philip Roth è capace a infigurarlo anzitutto usando chiamato i romanzi di Zuckerman. Nathan Zuckerman, romanziero, essendo doppio vizionale o l'alter ego di Philip Roth, personaggio che gli permette di interrogare i rapporti tra realtà e visione, tra la biografia vera di quello che scrive e quella inventata di un scrittore vittivo, incalcando di noi dans la sua ambiguità di questi rapporti qui. Pour un écrivain, dit Roth in un'intervista, il n'est pas forcément nécessaire d'abandonner sa propre biographie pour s'engager dans le jeu d'un rôle. Il peut être plus captivant de ne pas le faire. On la distord, on la caricature, on la parodie, on la torture et on la subvertit, on l'exploite. Tout cela pour conférer à la biographie cette dimension qui enflammera la vie verbale. In abruzione letteraria di espressione corsa, può muscolina qualc'opera dove la bia risalto a viura il l'autore, o che la viene messa in dubito. In de 51 Pegasi, astro virtuali di Marco Iancarilli, si presenta un narratore come un scrittore, che uso percorso e fiascato, per via che non è riuscito a elaborare un romanzo che lo ideava e che non ha ottenuto riconoscenza da un mondo letterario, istituzione, che assicurano a quello che scrive un statuto d'autore legittimo. Dice in un certo modo su personaggio un busto incerto,
che la laudor in una società, in particolare in una società isolana, attraverso i rapporti con due istanze legittimate, i lettori da una banda, che costruiscono una viura di laudore apertesi da ciò che li ne leggono, e aumenta in usa problematica di letteratura di espressione corsa con un lettorato stretto assai, e dall'altra a critica che crea una confusione tra ciò che l'esprime l'opera e l'idee di laudore, aspetto che si può riassumere con questa domanda si può raspicare l'opera da laudore. E a questo punto c'è un piccolo libro che è stato pubblicato poco fa da Gisèle Sapiro, appunto, che si chiama Peut-on dissocier l'œuvre de l'auteur? Interrogheia in un rapporto che l'autore quasi opera. A sua produzione, ciò che la sia o mica, o specchio di suo pensamento. Ciò era essere onesto con ciò che si scrive e tanto come scrive quando si abbia coscienza che l'opera non si incontra con l'orizzonte della tesa di un lettorato e che la cercheria invece a scombogliere l'immaginario, a mitologia che i lettori hanno costruito da un figlia realtà di società dove li campano. Ci sarebbe tanto un rischio di starsi nei margini di un campo letterario o di vastanciare la produzione. Qualche somiglia si può trovare in De Mortorio, sempre Marco Iancarelli. In un primo capitolo ha uso il prologo d'avvertimento al lettore, un narratore omodiegetico, secondo la tipologia di Genette, Marc-Antoine Gianfarani dice che l'escrittore a caso aveva forse l'ambizione di fare opera letteraria, ma giusta che le pueda fiascato. Si indirizza al lettore, che si può avvicinare a una captatio benevolentier, esprima la volontà di dare al lettore, prima che lui diesse un racconto, fuori di un testo in una forma di passività. Donc una lettura passiva sarebbe già un ossimoro, da che non intervenga mica. Ma se pagine sono soprattutto una maniera di situare l'opera e di situarsi se stesso, qual sono e da dove scrivo, con sviluppo anante al centro e a periferia, da che lui sia informato il lettore, stabilisce con lui un patto, fatavine, una confidenza. Eppure, si sa che l'autore è una maestra all'interpretazione molteplice che lo fa nascere ogni atto di lettura. Se non ultimo all'instabilità che tocca a nozione l'autore. Forse che un romanzo che ci rivela in maniera aguda assai è quale che tomba Gilac, di Giacomo Dier. Subito principiato il primo capitolo, so parecchie l'interrogazione in quanto alla natura di un testo che si legge, frutto di un'ibridazione, di un intreccio di operazione di scrittura sfarente. Trascrizione, riscrittura, traduzione, commenti, con ci si riesce a identificare aperte spudiche ad ognuno. Dunque ci sarebbe Francesco Spurladi che lo conta la sua storia, la sua biografia, un'amica italiana che trascrive e assista ciò che lui dice davanti un scritto, e poi un scrittore corso che ne è mai ammintato, che lui traduce e aggiusta i suoi argomenti a un racconto di Spurladi. Dunque non si riesce né a identificare aperte spudiche ad ognuno, né a spiegare ciò che rimanda all'elaborazione cosciente di un scritto da aperta incosciente. Bene nudando messa in dubito e nozione d'attribuzione e di proprietà, che l'autorità di l'autore non ha udesto non è palese in suo romanzo, non si sa quale sia la responsabilità di udesto ne assume la proprietà. Forse che tanto s'annulisce a viura unica dell'autore, di betu a si entità plurale, a sa bulli scrittura, d'una certa maniera. Su gustato è problematico che udesto, che si legge, devono essere memorie, dunque di un genere che sottobuneria una relazione di confidenza con il lettore, a produzione di un discorso di verità, di noi, pur se Spurladi ha bisogno di un mezzano per assestare.
C'è dunque un doppio sospetto. Uno in quanto all'autore, l'altro in quanto ai ricordi, con si sa a quale appartengono in fatavine. In suo libro c'è una riflessione nonta ciò che è un autore e a tempo nonta l'impossibilità, forse, di esprimere e di scrivere la sua memoria e i suoi ricordi, e ci sarebbe in tanti altri aspetti da sbuginare, per parlare di interrogazione nonta i mesi adoperati dai scrittori per elaborare i suoi testi. Penso per indetto all'opera di Paolo Esanti e di l'uso che lo face di a Medavinzione, arrimbendosi forse all'opera di Borges o di Cortázar, e penso in a un'altra tendenza oggi di scrittura romanzesca in lingua corsa che è il trattamento di l'avvenimento. E penso dando a un romanzo di Marcello Jurecek, con Si avato i guai, o anche l'ultimo romanzo di Pasquale Valdovini. A ringraziarvi. Un sogno d'università, in cui parlo universalità, e un sogno